Buon Natale Dolomitici! Orgoglioso di essere uno dei Dolomitici. Auguri, auguri più Dolomitici! Ciao a tutti, io sto correndo come un pazzo perché devo organizzarmi per andare in Antartide. Ho un sacco di cose ancora da sistemare e da mettere a posto e lì non potrà mancare niente. Faccio gli auguri a tutti, faccio gli auguri a Dolomitici sperando di rivederci tra un mesetto e mezzo e così magari vi racconto anche delle storie. Auguri ancora! Tanti auguri a tutti i Dolomitici! Ciao! Ciao amici Dolomitici! Vi auguriamo un Buon Natale! Buone festività ma soprattutto Buona Vita! Ciao a tutti! Ehi là Dolomitici! Tanti auguri! Buone feste! Buongiorno a tutti e tanti auguri per questi 100.000 Dolomitici! Bravissimi! Sembrate tantissime formichine su per queste magnifiche Dolomitici! Ciao a tutti! Amici Dolomitici tantissimi auguri di Buon Natale da me e dalla mia amica Carolina! Ciao! Buon Natale Dolomitici! Tanti auguri dall'uomo di Grafite! Ciao Dolomitici! Tantissimi auguri di Buon Natale e buone feste! A presto! Grazie! Buon Natale Dolomitici! Anche a chi lavora! Tanti auguri Dolomitici da Campolongo di Cadore! Ciao a tutti! Tanti tanti auguri di Buon Natale e Felice Anno Nuovo! Auguri Dolomitici! Ciao da Anleghe! Buon Natale a tutti i Dolomitici! Tanti auguri! Buon Natale Dolomitici! Amici Dolomitici da Cencenighe! Buon Natale! Auguri Dolomitici! Buone feste! Buon anno! Volevo farvi i migliori auguri di buone feste con il famosissimo Ferro di Cavallo Dolomitico! Era di una cavalla di mio nonno e spero vi porterà tanta tanta fortuna! Buon Natale Dolomitici! Buon Natale a tutti gli amici Dolomitici da Carlo e Paris! Buone feste e buon anno! Buon Natale a tutti i Dolomitici! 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 Buon Natale a tutti i Dolomitici!